Sinistra 3.50, tornante destro, sinistra 3.50, tornante sinistro, destra chiude 3 meno meno e chiude meno, destra 3 più, sinistra 4, per destra 5, per sinistra 4, sconnessa, per destra 3 più, 20, attenzione, sinistra chiude 2 sinistra 3 più, per destra 3 meno, chiude meno, attenzione, 20, attenzione, sinistra 2 destra 3 più, 30, destra 3 più, destra 3 più, più, per sinistra 4, 30, attenzione, destra 3 destra 3 più, più più, e destra 3, sinistra 3 più, 70, attenzione, sinistra 3 meno meno destra 4, sinistra 2, destra 3, sinistra 5, destra 6